Vanno via gli uomini dalle gabbie, partiti. Galoppa in vantaggio Rouge Tox avanti a Sunset Breeze, poi Serafino Gatti superato dalla Dama del Vento, più indietro Big Eyes. Rouge Tox guida con ai fianchi la Dama del Vento, a qualche lunghezza Serafino Gatti è in terza posizione a precedere Sunset Breeze e Big Eyes. Cavalli dopo 200 metri con i due di testa che per il momento hanno preso un notevole vantaggio a Serafino Gatti, con la Dama del Vento che insiste su Rouge Tox e prova a profilarsi dopo 400 metri in prima posizione. Molto più indietro Serafino Gatti, Sunset Breeze e Big Eyes che prova dal fondo a venire avanti, cercando di accorciare il gap che si è fatto consistente dopo 600 metri. La Dama del Vento ha preso l'iniziativa su Rouge Tox e guida dopo 700 metri. A diverse lunghezze Serafino Gatti precede Big Eyes e Sunset Breeze. I cavalli stanno per completare la curva di sinistra per la prima volta, ora vengono davanti alle tribune per il passaggio, quello prima dell'arrivo, con i tre inseguitori che provano ad accorciare, mentre anche Rouge Tox ha perso contatto dalla Dama del Vento, che si presenta a 3 davanti a Rouge Tox, davanti alle tribune. Ad altrettanto distacco Rouge Tox precede Big Eyes, Serafino Gatti e Sunset Breeze. Curva del caffè, 900 metri alla conclusione, la corsa comunque non è ancora entrata nel vivo. La Dama del Vento è sempre in vantaggio, Rouge Tox è sempre a un 3-4 lunghezze, gli altri, almeno per il momento, fanno fatica a raggiungere addirittura Rouge Tox. La Dama del Vento continua a condurre, ma adesso è il momento di fare sul serio. Big Eyes e specialmente il Sunset Breeze stanno scattando, Sunset supera Rouge Tox che è in fase calante, è rimontato di dentro da Big Eyes, ma insiste nella sua azione, prova a avvicinare la Dama del Vento, anche Serafino Gatti è in terza corsia, come vedete sta sprintando in maniera notevole. La Dama del Vento in vantaggio con Serafino Gatti e Sunset Breeze che però la stanno superando. Big Eyes sembrerebbe per il momento battuto con Sunset Breeze e Serafino alle prese, con Serafino Gatti che a centropista attacca Sunset Breeze. Big Eyes va sulla Dama del Vento, addirittura finale, ultimi metri, con Sunset Breeze e Alberto Reoletti che mantengono la meglio nel finale. Sunset Breeze, Serafino Gatti, Big Eyes, la Dama del Vento e Rouge Tox. Bella vittoria, bella interpretazione di Alberto Reoletti, molto deciso con Sunset Breeze che rimedia all'ultima sconfitta inopinata, viene a vincere in maniera netta, 1,5 avanti a Serafino Gatti, a completare la trio. Appena lo slow, come vedete, fa vedere, si piazza Big Eyes. 2-1-5 per la trio, 2-1-5-3-6 sul traguardo. Sunset Breeze. Domenico Grisanti ai colori al training per la magia di Alberto Reoletti da Villanova per la seconda. Per il momento è tutto.